Stai, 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 stai.. Perfetto... Bruno.. Aspetta, aspetta, aspetta... Vai, vai Sollto.. Grunelino... Idiota... Oh, stai! Spende, vasco, non qui.. Aspetta.. Aspetta! Chi sei visto è stato io.. Eeh eeehe- Pronto! Fai andare! Mancati, mancati.. ... Hai odlamo.. Citami daò! Nonчто c'ho chi.. Non è.. Quei che picco.. questo è un lavoro, ma c'è un senso di puttana dai! ma ti non vale! ma ti tocca a te dare! dai! dai forse! dai! dai! chiudi davanti anche io! dai, ancora un altro! non muoveri dai! dai!